scende la notte. Ed è allora che gli zombie escono allo scoperto. Non fa per niente paura. Norman Price. Si può sapere che ti prende? Niente. Stavo guardando lo speciale sui cucchiaini del mondo dei cucchiai. Ma che grazioso cucchiaino. Dovresti andare alla trattoria del pesce intero a prendere la cena. Devo proprio uscire. Ma sono malato. Devo essermi preso il raffreddore. L'unica malattia che ha il Norman Price è un brutto attacco di pigrizite. Ora, fuori di qui. Oh, ciao Sam. Ciao Penny. Indovinate, stiamo dando un gran ballo per il turno di notte. È fantastico, Elvis. E che ballo state facendo? Quando il sole picchia forte, facciamo festa sul mio yacht. Sveglia! Forza! Voglio un'estate a go-go. Oh, sarà una notte lunghissima. Non mi fai nessuna paura, tuono. Proprio come quello sciocco film sugli zombie. Oh, James! Per una volta sono felice di vederti. Oh, ciao, Norman. Oh, no. Sei diventato uno zombie! Uno zombie di Ponti Pandi! Un Pondi! Stai alla larga da me, Pondi! Ma... Norman! Che gli ha preso a Norman? Non ha mai visto una persona con il raffreddore? I Pondi stanno arrivando! I Pondi stanno arrivando! Oh... È la serata più fredda dell'inverno. Non vedo l'ora che arrivi l'estate. Quando il sole picchia forte, facciamo festa sul mio yacht. Sveglia! Forza! Voglio un'estate a go-go! Per tutte le manichette antincendio, che sta succedendo qui? Mi scusi, signore, la squadra stava cantando una canzone. E perché non mi avete avvertito? È la mia canzone preferita. Voglio un'estate a go-go! Orecchiabile, non trovi? Norman? È meglio se vai via di qui. Anna è stata infettata. Anna, no! No! Oh, papà! Ancora non posso ricevere visite. Sono rimasta chiusa tutto il giorno in casa. Non è una buona idea, tesoro mio. Potresti attaccare il virus a Norman. Ha provocato un incendio tra le montagne e si sta propagando in fretta. Credo che oggi sarà una giornata faticosa. Ecco, ora è spento. Stelline ed erba secca? Non è un bel mix, Norman. Scusa tanto, pompiere Sam. Stavo solo cercando di aggiungere un pizzico di magia. Lo sai che cosa sarebbe davvero magico? Se riuscissi a stare fuori dai pasticci per il resto della giornata. La scena finale sarà priva di pericoli, lo prometto. Bene, lo spero tanto. E ora, la scena madre del volo sul manico di scopa. Ciacuno! No, Norman, quel cavo è davvero troppo in alto. Fa tutto parte dei miei super effetti speciali extra magici. Voglio che questo film diventi virale, hai presente? Voglio così tanti click da rompere la rete internet. L'unica cosa che ti romperai sarà una gamba. Andrà tutto bene. In fondo, sono un asso della regia. Oh, non riesco a guardare. Ah, sta volando! Oh, vi prego, fatelo smettere! Wally Wizzo, il grande mago, è agganciato a un cavo al di sopra di una cascata. Sta penzolando a testa in giù, appeso per un piede. Avrei dovuto prevederlo, in effetti. Thank you.
Reggiti forte, Norman! Sam sta arrivando! Svelto, Sam! La sciarpa è un regalo di zia Phyllis! Ed è di bassissima qualità! Oh, la tensione è troppa anche per me! Non riesco a guardare! Oh, spero che Sam lo raggiunga presto! Anch'io! Ho quasi finito lo spazio nella memoria! Ti tengo! Norman Price, stavolta poteva andarti molto peggio. Mi dispiace tanto, pompiere Sam. Volevo solamente pubblicare il più spettacolare film online di tutti i tempi. Online, eh? Farò qualsiasi cosa pur di farmi perdonare, Sam. Lo farai e come? E so perfettamente come. Attivi il motore a curvatura, ingegnere Sara! Oh! Non mi piace per niente il motore a curvatura! Oh, non avresti dovuto ridere del capitano Steel. Stavolta ha nascosto Dolly davvero bene. Acqua! Acqua! Ghiaccio! Brrr. Abbiamo cercato dappertutto! Mi è venuta un'idea. Prima regola delle missioni di ricerca: più in alto sali, più lontano puoi vedere. Bingo! Che freddo! Tanto freddo! Forse dovresti guardare sul tettino di Jupiter, Elvis. Cosa? Fuochino! Fuochino! Fuoco! Fuoco! Trovata! Da quella parte! Stiamo ballando un po' troppo, Sara! Magari dovresti rallentare un pochino! Se rallenti adesso, Sara, loro ci batteranno! Gira a sinistra! Voglio dire, a tribordo! Intendi a babordo? Guarda! Sono i bambini con Neptune! E là, bambini! Aspetta un minuto! I nostri figli stanno guidando Neptune! E con i motori al massimo! Credo proprio che sia meglio chiamare Sammy il pompiere! Norman, Mandy, James e Sara si dirigono in mare aperto con i motori al massimo su Neptune, alla ricerca di insetti alieni. Norman, Mandy, James e Sara si dirigono in mare aperto con i motori al massimo su Neptune, alla ricerca di insetti alieni. Mi mancano i giorni in cui dovevamo salvare solo gattini sugli alberi. Rotta sulla terra. Non sono sicura di che direzione prendere. Non riesco a capire tutta questa strumentazione. Beh, andiamo di là. Credo proprio che sia da quella parte. Sei tu il capitano? Le impronte degli zoccoli vanno da questa parte e dal loro aspetto direi che Mandy e il suo cavallo sono scivolati in questa direzione e poi sono ruzzolati fino a... qui! Eccoli là! Sarà meglio chiamare il pompiere Sam! Mandy e il suo cavallo sono bloccati in fondo a una scarpata, dopo il crocevia, sulle colline di Pontypandy. Mandy e il suo cavallo sono bloccati in fondo a una scarpata, dopo il crocevia, sulle colline! Sostenta, Penny! Stiamo per arrivare su un terreno instabile! Mandy, sei ferita? Sì,
La barella è pronta! Allora andiamo! Oh, come sta il cavallo? Era molto spaventato, ma l'ho accarezzato e gli ho detto di non preoccuparsi. Oh, ben fatto, Mandy. Oh, il cavallo è tranquillo. Ora, diamogli una controllata. Ok, Mandy. Per portarti in cima e stare tranquilli, dovrai sdraiarti sulla barella. Sdraiati per bene. Ah, il cavallo è a posto. Siamo pronti per l'Argano di Phoenix. No! Il rumore sta spaventando il cavallo. Ferma, Phoenix. Ecco, calmo. Sam, io terrò il cavallo tranquillo mentre tu lo assicuri con le cinghie. Ma fallo lentamente, ok? Bravo così. Resta calmo e tranquillo. Bene, è in salvo. Grazie, Lizzie. Ok, ultima prova costumi, atto primo, scena prima, dall'inizio, signori! Aiutatemi! Aiutatemi! C'è un grosso incendio nella carbonaia! Via, all'effetto fuoco! Oh no, un incendio! Meglio chiamare Sam il pompiere! No, Mike, io sono il minatore numero 3. Ricordi, sei tu l'eroico vigile del fuoco. Sono io? Sì, voglio dire, sono io! State tutti quanti indietro, sono io! Daniel Steele! Stop, stop, stop! Non puoi dare lo stop, Norman Price! Sono io il regista qui! La mia battuta non è lunga abbastanza! Rifacciamola dall'inizio e attieniti al copione, Norman Price! Silenzio in scena, per favore, e azione! Aiutatemi! C'è un inferno di fiamme in questa vecchia e fredda carbonaia! Mettetevi in salvo! Dite addio ai vostri cari! Dite a mia madre che le voglio stop, bene! Stop, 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 stop! Che c'è, che c'è, che c'è? Norman Price, questo non c'è sul copione! Invece sì, ce l'ho appena aggiunto io! Tu ti stai prendendo gioco della mia infanzia! Da capo e come si deve questa volta! E azione! Niente paura! Norman Man è qui! Ah! Che c'è? Una volta, tanti e tanti anni fa, tantissimissimo tempo fa... Dacci un taglio, Price! Va bene. Prima dei giorni dei moderni mezzi antincendio e dei grandi e potenti elicotteri, il miglior amico di un pompiere era il suo fidato secchiello. Passa, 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 il secchio quello dopo. Passa, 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 passalo di là. Un momento, mi stanno rubando le luci della ribalta. Tienilo alto, tienilo stretto, non farlo cadere mai. Passa, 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 il secchio a quello dopo. Passa, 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 passalo di là. Su, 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 mettici acqua fresca. Tienilo alto, tienilo stretto, non farlo cadere. James, dovevi tenere l'occhio di bue su di me. Me! Per tutto quanto il tempo. Ma il capitano Steel mi ha detto di tenerlo sempre su chiunque stia cantando. Chi se ne importa di ciò che ha detto? È solo il regista. Io sono la star. Puntalo da quella parte e non toccarlo mai. Il grande Daniel Steel. No, Norman. Ecco, quella è la mia parte di palco, quindi lascialo lì. Questa è tutta colpa tua, Norman. Non può essere colpa mia. Io sono la star.